Una pecora e due e tre! Ma voi non siete pecore? Io sono Bingo e lui è mio fratello, Rolly! Beh! Anch'io sono un cane! Scherzavo! Ciao Bingo e Rolly! Io sono Strider! Cosa vi porta in fattoria? Il nostro amico Bub ha bisogno di dormire! Ma noi non abbiamo pecore, così speravamo che tu potessi prestarcele! Certo, dormire è importante, ne abbiamo bisogno! Ma prima di darvi le pecore vi insegno a radunarle, così potete portarle a casa! Ehi tu, niente sciocchezze! Il trucco è tenerle sempre vicine, non devono mai allontanarsi! Sempre vicine? Ho capito! Giusto, Rolly? Non ti sento! Mi sono allontanato! Rolly ha molto in comune con le pecore! Bene, Kenny Pastore, pronti a radunare le pecore? Sì, siamo prontissimi! Mettete le pecore in fila e fatele girare! Correte al loro fianco e abbagliate! Su, muovetevi! Brava, così! Ma sapete qual è la cosa più divertente? Cosa? Niente! Radunare le pecore è la cosa più divertente! Visto? È un lavoro che le piace tanto! Guardatemi, quando bisogna farle girare, andate davanti al gregge e abbagliate! Poi fate un'espressione seria e le fissate negli occhi, così! Yeah, giratevi! Yeah, pecore! Ora dietro, dietro, così potete provare! Tocca a voi! Le pecore continuano a uscire dalla fila! Allora rimettiamole in ordine, coraggio! Torna in fila! Per favore! Potete farcela! Continuate! Sembrava così facile! Non vi scoraggiate! Ora sono in fila! Fatele girare, forza! Fissatele! Oh-oh! Non girano! Beh, se non altro ci avete provato! Per quale motivo non ci ascoltano? Fate pratica! Devono soltanto abituarsi a voi, alla fine vi obbediranno! Continuiamo, così si abituano! Ci sono cose che pensi di poter fare! Hey! Hey! Finché non l'hai provata! Come radunare le pecorelle? Su! Qui! Con delle chiacchierate! Quando sai che ci hai provato, ma non ha funzionato! C'è solo questo da fare! Devi darti da fare! Continua a provare! Wow! Si continua a provare! È questo che si fa! Cerchiamo di radunarle, Rally! Devi darti da fare! Continua a provare! È questo che si fa! Devi, devi, devi darti un po' da fare! Ha! Evviva! Visto? Avete imparato! Bravi, Bingo e Rally! Ma resta una cosa super importante, cuccioli! Battizampa! Tu danza felice? Chiudere il cancello! Sempre, sempre chiudere il cancello una volta che le avete radunate! E se lo apriamo? Scappano! E se scappano, si perderanno! Perciò chiudete! Lo chiuderemo! Chiaro! Chiaro! Camminare in fila e girare! E abbaiare! E poi fissare! Promettete che vi prenderete cura di ogni singola pecorella! Promesso, Strider! Forza, Rally Pastore! Teniamo il greco! Cappi Dogg Valser! Su Disney Junior!